La passiata con Nanna Nina. Munachedda, ci venne con mia? Sì, Nanna, uniemo. Emo a cattare lo tabacco di naso. Dopo ti porta a fare una bella passiata. Mi sentiva felice quando la nanna mi portava qui. La mia mano s'andava su, io ci arrancava al lato, facendo ogni tanto un salto per aggiustare l'ume passo a chi dudigia. Vicino all'ottantina, nanna Nina era alta e dritta come una carosiglia. Gli tratti della faccia erano delicati, ma lo naso nico e affilato pareva dire: non me ne faccio passare manco una. La nanna aveva avuto 10 figli, ma di tutta da scioccata, per le tante sapunte della vita, solo 4 campavano. Mi pare era l'ultimo di sti frati e la nanna era gelosa assai di suo figlio. Amara si vedeva qualche dimoscianza d'amorosanza fra me pace e me macce, era capace di fare una scenata. Quando nasci io, la sua prima nipote, musciando a me macce ci disse, femmina è. Dopo, quando nasci io, mesoro Rosaria, la seconda, musciando a me macce, ammussata ci disse, un'altra femminazza è. La nanna a paspettare lo terzo nipoteggio per avere lo consolo dello mascoliggio. Come era uso a dei tempi per le femmine grandi, nanna Nina portava le vesti longhe, scure, con sopra un cuddaro tunne mergugliato che la faceva parire una regina. Ma se la penso, mi venne sempre davanti all'occhio con la tonica marrò e un cordone ingessato alla vita. Era l'ovuto per Sant'Antonino. Si lo faceva cusere di me macce, che era la costurera di tutto lo parentato. Accapitava una volta che dopo che me macce allestiva una di sti vesti, superchiava un bel pezzo di tela. E ciò per non appezzare la roba che per devozione Ida mi fece una tunachetta. Ah, lo preo della nanna, di tanto in poi fui sempre la sua monachetta. Giorno, nanna Nina, na una degli passiati, mi buttavo con lo ciamme. Attraversammo mezza città, passammo tutta la via Etnea, longa. Pareva non venire più. Scendemmo alle 4 cantoni. Lo tram continuò la sua corsa scampagnando. Guacce, invece, pigliamo pinasciata auta. Chista, è la chianata di San Giuliano, mi disse la nanna. Io mi la fece satanno. Nanna Nina, a tempo. Che già dopo una para di scalone ci aveva venuto la pandaciata. Finalmente arrivamo davanti alla chiesa di San Nicola, una chiesa monumentale. L'aria scurosa sciarava d'incenso svanuto e le colonne erano commigliate di lassune di marmoro tutti scrivute. La nanna si fermava davanti a una delle balate. Nel suo sacrario ci sono segnati i nomi dei picciottelli che morsero in combattimento nella guerra dello 15-18. Vedi da sopra, auto, che è il nome di mio figlio Carmelo. Partivo a 23 anni, non se ne seppi più niente, solo il nome sopra sta balata. Quando la guardai, la nanna pareva ambicciata, bianca, con gli occhi persi, solo una lacrima. Si fermava prima già all'ugiglio, poi, muta, lenta, cominciò a scendere. Impressionata, ci pigliai la mano. Era fritta, chiude da balata. Era come se per un momento la vita l'avesse abbandonata. Non era più già. Cosa
un'era. Forse assicutava una risata di picciriggio che solo Ida poteva sentire. O forse era scingiuta al petto di Giupilere che quando l'abbrazzava l'ammogliava tutta. Cosa? Io saccio, canicaredda, dincia da chiesa grande e misteriosa, per la mano di me nanna che non uscì per la prima volta allo dolore funno, per la perdita di qualcheduno vicino al nostro cuore. Monachedda, ci venne con mia? Sì, nanna, uniemo. E mi accattare lo tabacco di naso. Dopo ti porto a fare una bella passiata. Nanna Nina, troppo picca, cammina assente.